E se mi sono salito in coppa questa montagna, mamma mia, mamma rogarmi, ecco la prete, che stelle le trucchie, e quando era creatura, sotto alla foresta la guardava con piacere, ecco mi ha affascinato, Mucastelli e Chine, Mucastelli e Chine da storia, ci daranno da bere e da mangiare, avanti popolo, stanno tutto quanto affaticati, ma è troppo bello il cangopo però. Cattellano si aspetta a braccia aperta, ecco qua, stanno tutto incazzati, stanno tutto incazzati, ma ora stanno tutto tranquillo. Rullano le trombe, squillano i tamburi! Aspettano i culi! Quirro di tamburi! Grazie! Grazie! Grazie!